Ciao a tutti, continuando il capitolo di Cleopatra. Ehm, allora, quello era lo spettacolo che Cleopatra aveva sognato tante volte. Mi sono fermata nella conquista di Alessandria da parte di Giulius Cesare quando Tolomeo è stato sconfitto e Giulius Cesare insieme a Cleopatra sono rientrati ad Alessandria. Ok? Era esultante naturalmente, ma anche furiosa contro gran parte del popolo di Alessandria, che fino al giorno prima la insultava e ora invocava il suo perdono. Poteva sentire le loro grida, le loro suppliche di clemenza. Ave Cesari, discendenti di Aris e Afroditi, Dio incarnato e salvatore della umanità, abbi pietà. Ora, chi regnava di nuovo sull'Egitto poteva fare ciò che voleva con quella volubili plebi, quello che io dico, la massa, da quando il mondo è mondo. Tuttavia, sebbene provasse risentimento nel loro confronto, non era da lei agire per ripicchia o per pura sete di vendetta. Per questo che io la amo, guardi, sì, io sarei una che sarei innamorata di lei, se io avessi vissuto in quella epoca. Distruggerli, intraprendere sanguinose azioni di rappresaglia era controproducente. Sarebbe stato molto più saggio mostrarsi così com'era, la protettrice del suo popolo, la madre generosa, la nuova Iside. Ora che giustizia era stata fatta, pensava solo alla pace e al suo regno a fianco dell'uomo che lei si stava avvicinando, accompagnato dalla acclamazione e con un sorriso felice sul volto. Cesare dimostrò subito la propria lealtà nel confronto di Cleopatra. Dopo la sua schiacciante vittoria, avrebbe tranquillamente potuto approfittarne e ridurre l'Egitto a una mera provincia romana. Invece, si affrettò ad organizzare il matrimonio della regina con Tolomeo XIV, l'ultimo figlio maschio della famiglia, che all'epoca aveva solo 12 anni. In questo modo non dimostrava soltanto rispetto verso la tradizione millenaria dei faraoni di sposarsi tra fratelli, ma metteva anche ben in chiaro fino a che punto gli interessava che Cleopatra potesse regnare tranquilla. E per questo, secondo me, insomma, loro non erano. Allora, chi riduce la figura di Cleopatra a una mera prostituta, al rapporto che lei ha avuto con Antonio, con Giulio Cesare, a, a un, a un volgare rapporto sessuale, vuol dire che non ha capito niente della storia, non ha capito niente di chi erano i personaggi. Il sesso per loro era solo la ciliegina sulla torta. Quello che ha unito loro era qualcosa di molto più grande che la plebe non capirà mai. Fatto ciò, ad Alessandria non le rimaneva nessuna questione di natura politica da sbrigare. I suoi uomini volevano tornare alle loro case e sarebbe stato logico che partissi senza indugio verso Roma. Sorprendentemente decise di rimanere. Cleopatra lo aveva invitato a fare un viaggio lungo il Nilo per mostrargli il Tempio del Basso e dell'Alto Egitto. Quella crociera era una offerta che Cesare non poteva rifiutare. Questo episodio darà molto di cui parlare ai cronisti successivi. Nel contorto immaginario preminentemente maschile, la regina dell'Egitto, quella sirena amaliatrice, desiderava mantenere Cesare sotto il proprio incantesimo, trascinandolo in un viaggio di piacere in cui le ricoprì letteralmente di lusso e gioie carnali. La verità però era molto più semplice. Cleopatra aveva bisogno che
Cesare vedesse coi propri occhi il passato glorioso del paese che lei governava. Non solo perché era imponente, sia per la bellezza sia per l'antichità, ma anche perché i 3000 anni di storia dell'Egitto e le 33 dinastie di faraoni che le aveva preceduta, ognuna della quale aveva lasciato straordinaria vestiglia lungo il Nilo, erano anche un modo per legittimare il suo potere dinanzi a Roma. Lei regnava su un paese che primeggiava sulla terra di Cesare in quasi tutti gli aspetti. Quando i gemelli Romolo e Remo avevano posato la prima pietra della futura Roma, l'Egitto aveva già inventato il papiro, elaborato un calendario solare, non molto diverso da quello attuale, realizzato enormi progressi nel campo della medicina, eretto piramidi, templi e città, e era stato protagonista di una importantissima rivoluzione della conoscenza, della quale avevano beneficiato i filosofi greci successivi. Questi erano motivi più che sufficienti per guardarsi non solo il favore di Cesare, ma anche il suo appoggio incondizionato, il suo rispetto e la sua ammirazione. Verso metà aprile, Cleopatra e Cesare lasciarono dietro di loro Alessandria e cominciarono a risalire il Nilo. Finalmente liberi di ogni turbamento, si sentivano felici e leggeri. L'enorme lancia regale, scortata da una flotta di 400 navi, era un vero e proprio palazzo galleggiante che comprendeva un giardino, vari cortili colonnati, sala da ballo, alcove e tabernacoli dedicato a Dionisio e Afroditi. Tutto era dipinto con gli sfolgoranti colori della cornalina, dell'apslazzuli, faccio fatica da dire questa parola, lapslazzuli e dell'oro. Cesare non aveva abbastanza occhi per ammirare tutte quelle meraviglie. A Roma non erano sicuramente così opulenti. Anche il paesaggio che gli si stendeva davanti gli risultava sbalorditivo. Quei conquistatori conquistato, abituato alla selvatichezza dei boschi e delle valli della Gallia, si stava addentrando per la prima volta negli splendori dell'Oriente e non poteva nascondere il suo potere, il suo stupore. Con immenso piacere Cleopatra gli indicava le colture e gli parlava dei cicli del Nilo, della storia dell'Egitto, delle tradizioni e dei rituali che erano nati su quelle verdi sponde. Attraverso gli occhi affascinati del suo amante, anche lei stava scoprendo il proprio paese in un modo del tutto nuovo. Mai prima d'allora i tramonti che tingevano di vermiglio le acque del fiume gli erano parsi sorprendenti. All'improvviso tutto gli sembrava intriso di una bellezza divina. Le piramidi di Cheope, Chefre e Micerino, non so esattamente la pronuncia giusta in italiano. Le bianche mura di Menfi, gli oracoli di Eracleopoli e la splendida Tebi. Micerino. Quest'ultima, definita da Omero la città del 100 porte, ospitava il più spettacolare complesso di templi di tutti i paesi, come quelli di Luxor e Karnak. E nelle sue vicinanze si poteva ammirare la Valle dei Re, dove erano seppelliti molti dei faraoni che la avevano preceduta. Durante tutta la traversata, la gente accorse in massa sulla riva per cercare di vedere gli augusti paesaggi della lancia regale. Tatino! Ottavio? L'ultima cosa che abbiamo studiato in storia sono stati gli Assiri, per caso? Sì, sono stati gli Assiri. E tu ti ricordi di quel palazzo delle 100 porte? O no? Sì, però non mi ricordo qual era il nome. La porta principale, ti ricordi?
Ok. Durante tutta la traversata, la gente accorse in massa sulle rive per cercare di vedere gli augusti passeggeri della lancia regale. Cleopatra non poteva nascondere la gioia che provava nel ricevere dimostrazioni di venerazione da parte di suoi sudditi. Isidi, gli dicevano al suo passaggio, e poi a Cesare, Amon. Se ad Alessandria non era ancora del tutto una regina, lì nel cuore dell'Egitto era la incarnazione di Isidi. Ogni volta che ormeggiava in una città, i sacerdoti dei templi accorrevano per prostarsi ai loro piedi, le guardava di sottecchi il suo amante. Cesare aveva lottato duramente per lei, ma lì aveva la dimostrazione che tutta l'energia che aveva dedicato nel combattere Tolomeo era stata ben spesa. Dopo 4 settimane di viaggio, arrivarono finalmente ad Assuan, preso la prima catterata del Nilo. Cesare aveva visto l'Egitto dal nord al sud, ma desiderava andare oltre, fino alle sorgenti del fiume che, secondo la leggenda, scaturivano direttamente dal cielo. Ma i suoi soldati erano più inquieti, desiderosi di tornare indietro. Quel viaggio non era piaciuto ai legionari che odiavano il caldo, le zanzare, quell'enorme sentiero di acqua che si addentrava nell'Africa ignota. Cleopatra, inoltre, era in avanzato stato di gravidanza, per cui non era opportuno proseguire e rischiare un parto prematuro. Fu quindi necessario tornare indietro. Cesare non riusciva a nascondere la propria frustrazione, ma Cleopatra si sentiva trionfante. Quel viaggio li aveva uniti ancora di più, se possibile, in quanto a Cesare era evidente che non fosse più lo stesso uomo di quando era partito. L'Oriente lo aveva sedotto. Cleopatra lo notava nel suo sguardo, perfino nel modo in cui la trattava. Era riuscita a far sì che l'Egitto si impossessasse del suo cuore. Poi proseguiamo, sovrana in terra straniera. Alla prossima.